Bonjour Rosanna. Bonjour. Bienvenue à la bibliothèque. Benvenuta alla Biblioteca di Epinal. Merci beaucoup. Nous sommes heureux de vous accueillir, Rosanna Perilongo, comme présidente du comité de jumelage. Quindi benvenuta Rosanna Perilongo, come presidente del comitato del gemellaggio. Nous sommes le week-end de Saint-Nicolas et vous avez choisi de faire cette exposition à la bibliothèque. Pouvez-vous me dire pourquoi? Allora, nel 2021 noi dovevamo celebrare i 20 anni di gemellaggio tra Chieri e Epinal e avevamo pensato di celebrarlo facendo qualche cosa che potesse far conoscere agli spinalien la nostra città. La nostra città è una città ricca di chiese perché per secoli hanno vissuto in Chieri diversi ordini religiosi, ma è soprattutto una città economica tessile, sin dalle origini 1200-1300. Noi abbiamo lavorato spesso con i ragazzi in archivio alla ricerca di documenti per conoscere meglio questo aspetto della nostra economia. Ho persino portato dei ragazzini di 12-13 anni a spulciare i censimenti. Abbiamo fatto lavorare dei ragazzini della scuola media qualche anno fa e poi abbiamo fatto lavorare anche i ragazzi delle superiori, però col problema del Covid la mostra è rimasta ferma, è rimasta a Chieri. I ragazzi delle superiori l'hanno tradotta in francese con la loro professoressa che si appella Carina di Trana. E poi gli anni sono passati e sono andati all'università. Erano loro che dovevano venire qui. Purtroppo non hanno potuto. Il nostro obiettivo era comunque quello di far conoscere Chieri attraverso la tessitura. Comment est venue l'idée de faire cette exposition avec des panneaux et des objets? Dovrei fare sorridere perché era l'unico modo per poterla trasportare in macchina da Chieri a Epinal. Donc c'était la seule manière la plus logique pour le transport entre Chieri et Epinal. C'est vrai que les distances sont assez longues. Abbiamo diversi reperti che avremmo potuto portare, ma sono grandi e quindi difficilmente entrano in una macchina. Avremmo dovuto cercare un pullman, qualche cosa di più che potesse portare oggetti veri, antichi. Ne abbiamo moltissimi nel Museo del Tessile, molti sono ancora in magazzino, lo stiamo ristrutturando per l'ennesima volta, però arrivare fino a qua la strada era troppo lunga. Une dernière petite question avant de nous quitter, l'ultima domanda. Pourquoi la commencer à Epinal? In che senso? Perché abbiamo fatto una mostra ad Epinal e non in un'altra città gemellata? Sì. Allora, noi siamo gemellati con Epinal dal 2000. Dal 2001 con Nanoro, che è un piccolo paese del Burkina Faso e con cui abbiamo un gemellaggio di solidarietà. Poi abbiamo 2 patti di amicizia con 2 città italiane che sono Tolve nella Basilicata e Adria nel Veneto. Abbiamo voluto cominciare con l'anniversario della prima città con cui ci siamo gemellati. Je repose de nouveau la même question. Pourquoi commencer par Epinal? Parce que je sais que cette exposition de Chieri è itinerante e partirà dans le Piemont. Di far riconoscere meglio la nostra città, no? E nello stesso tempo di far conoscere meglio il tessile ai nostri ragazzi, perché i nostri ragazzi sono nati negli anni 80-90 quando la tessitura a Chieri cominciava a diminuire. Noi oggi purtroppo da 300 aziende tessili, tra quei grandi e piccoli che avevamo negli anni 60, siamo rimasti a una ventina. Chieri si è modificata nel suo assetto sociale ed economico e i giovani non conoscono più come era un tempo. La nostra biblioteca era una tessitura
ma non credo che i ragazzi delle medie di 12-13 anni sappiano che un tempo era una tessitura. Oui, donc cette exposition est bien faite aussi pour les élèves italiens, pour qu'ils connaissent quand même leur passé, puisque aujourd'hui, à l'âge de 13 ans, 15 ans, ils ne savent plus et ils ne connaissent pas leur passé. Et donc cette exposition est doublement intéressante de chaque côté des Alpes. In effetti il retro del pannello è scritto in italiano e adesso quando tornerà a Chieri verrà messo nel liceo Monti perché i ragazzi del liceo non l'hanno ancora visto. Oui. Merci beaucoup Rosanna Perilongo. Merci à toi. Grazie molto et à très bientôt pour d'autres échanges riches. Merci, merci. Et pardon pour n'avoir parlé français, mais j'ai un peu peur. Merci.